dramma sulla 4, schiacciata tra due camion, muore una 61enne di Mira, tra i feriti uno trasportato in elicottero, traffico in tilt. Le code hanno raggiunto i 12 chilometri. Dopo l'incontro tra sindacati e Comune di Venezia, oggi in Regione si è svolto un secondo appuntamento per trovare una soluzione in merito alla chiusura del Fondaco dei tedeschi. L'obiettivo è un tavolo con i vertici aziendali. Lo sciopero alla Fenice fa saltare la prima di Otello. Il sovrintendente Fortunato Ortombina commenta: è un atteggiamento da bambini, vado via subito. Presentato a Cafarsetti il bilancio del Comune, l'assessore Zuin rivendica una gestione economica finanziaria che ha permesso all'amministrazione di non aumentare i tributi o tagliare i servizi. Dopo 14 anni alla guida di AVM CTV, Giovanni Seno lascia l'incarico di direttore generale dal 1 gennaio 2025. Seno è anche tra gli indagati nell'ambito dell'inchiesta Palude. Scatta il piano freddo del Comune per dare assistenza alle persone senza fissa dimora nei mesi più freddi dell'anno. Tra le novità, la presenza di un tutor. Il sito romano di Altino è diventato un parco archeologico grazie a uno specifico finanziamento del Ministero della Cultura che ha permesso di avviare una nuova campagna di scavi. Buonasera, bentrovati telespettatrici, telespettatori di Antenna. Tra i tanti fatti di cui dobbiamo darvi conto in questa edizione veneziana dei nostri telegiornali, prima però il sondaggio di Ringa che torna anche questa sera puntuale alle 21 con il vice direttore Ferdinando Avarino. In primo piano c'è la politica dopo il verdetto in Emilia Romagna e Umbria con la doppietta del centro-sinistra. Vi chiediamo Emilia e Umbria. Allarme per il governo? Se sì, il numero è quello in verde, se no il numero in rosso. Come sempre la chiamata è gratuita, l'esito questa sera a Ringa a partire dalle 21. Dicevamo la cronaca, partiamo dal dramma che si è registrato questa mattina in A4, a perdere la vita una donna 61enne di Mira. Schiacciata tra due camion, la gabbia di Lamiere non ha lasciato scampo a Michela Mezzetti, 61enne di Mira, vittima dello schianto tremendo avvenuto lungo la A4 all'altezza dello svincolo con la A13 tra Padova Est e Arino di Dolo in direzione Milano. La donna era alla guida di una Citroën Berlingo che è rimasta incastrata sotto un camion cisterna, coinvolto anche un altro mezzo pesante che ha tamponato l'auto. Quando sono arrivati i soccorsi, per la 61enne dipendente di un'azienda di prodotti ottici non c'era già più nulla da fare. Ferita la collega che era in auto con lei e l'autista del camion che ha tamponato la vettura. Illeso invece il conducente del tir cisterna. I feriti sono stati trasportati all'ospedale di Padova e di Dolo. Sul posto la polizia stradale di Padova per i rilievi e per cercare di ricostruire la dinamica del terribile schianto. I vigili del fuoco arrivati da Padova e Venezia hanno lavorato a lungo per rimuovere i mezzi coinvolti e liberare l'asfalto dalle lamiere. L'incidente è avvenuto intorno alle 8 di mattina, orario di punta del traffico, ha provocato lunghissime code anche fino a 12 km. Il tratto autostradale in direzione Milano è stato anche chiuso per consentire l'atterraggio dell'elicottero del SUEM che ha trasportato un ferito a Padova. La viabilità è ripresa regolare solo in tarda mattinata. E a proposito di sicurezza sulle strade andiamo a Maerne di Martellago. I numeri delle vittime della strada restano alti, 310 morti in Veneto e oltre 3.000 in Italia nel 2023. Le principali cause sono distrazione alla guida e l'assunzione di alcol o droghe. Contro questa continua strage, l'Associazione Italiana Familiari e Vittime della Strada, insieme alla Proloco di Martellago e all'amministrazione comunale, hanno allestito in piazza 4 novembre a Maerne un'installazione shock, un'auto incidentata con una bicicletta schiacciata e la sagoma di una donna sotto un lenzuolo, con messaggi come "correvo troppo" ed "ero ubriaco". È la campagna Ricordare per cambiare e basta fiori sull'asfalto. Solo nel 2023 ho perso 3 concittadini per incidenti stradali in moto. Nel 2024, qui a giugno, un altro signore di 61 anni che tornava da Venezia da lavoro. Però quello che è rimasto più impresso è stato nel 2020, quando a dicembre ha perso la vita Nicolas di 17 anni. E noi come amministratori, ma anche come cittadino, dobbiamo fare di tutto per evitare queste stragi, per i familiari e per i morti che non ci sono più. L'installazione ha suscitato polemiche sul finto cadavere nei pressi della scuola per l'infanzia situata nella piazza. Tuttavia, la Proloco ha difeso la scelta, sottolineando l'importanza di sensibilizzare la comunità sulla sicurezza stradale. Ai bambini bisogna spiegare con le dovute cautele. Ho visto che i bambini capiscono e
reagiscono in maniera positiva a questo. Anche il sindaco ha difeso la scelta dell'installazione. È un asilo, sì, sono bambini dai 2 ai 4 anni, quindi vengono accompagnati ai genitori e il genitore ha anche il compito di spiegare ai propri figli l'installazione. Questo era l'obiettivo e ricordo che qui siamo su una piazza pubblica, dove abbiamo una biblioteca dove entrano più di centinaia di persone, soprattutto ragazzi sopra i 18 anni che sono neopantettati, sono i primi che devono capire l'importanza di questa installazione. Giancarlo Marigo, padre del piccolo Andrea, morto a 11 anni in un incidente in bicicletta l'anno scorso a Campocroce di Milano, ha condiviso il suo dolore e l'importanza della prevenzione. La nostra famiglia è stata sconvolta da questa tragedia e noi vorremmo che non capitasse più a nessuno. La cronaca sindacale ci porta in regione per un tavolo in merito alla chiusura del Fondaco dei tedeschi. In un primo momento abbiamo incontrato gli attuali gestori e poi chiaramente abbiamo allargato il tavolo anche alle parti sindacali. L'obiettivo era approfondire e cercare di capire i motivi che hanno portato gli attuali gestori ad annunciare il licenziamento collettivo di più di 200 persone, più tutte le persone che sono legate all'indotto. Secondo tavolo dopo quello in comune a 5 giorni dall'annuncio della chiusura del Fondaco dei tedeschi con relativi licenziamenti. A coordinare i lavori l'assessore Mantovan, assistita dall'unità di crisi di Veneto Lavoro e dalla direzione lavoro regionale, oltre all'azienda DFS Italia che gestisce lo store e le 3 sigle sindacali. Abbiamo concordato tutti insieme di cercare di provare a trovare tutte le soluzioni possibili per evitare i licenziamenti, quindi partiamo dal fatto di provare a convocare la proprietà dell'immobile ma anche la proprietà della casa madre, quindi LVMH. Quindi la Regione si adopererà in questi giorni per farli sedere al tavolo, quindi fare un tavolo allargato in modo da vagliare ogni possibile soluzione. Il primo obiettivo è quello di portare a breve ai prossimi tavoli soggetti aziendali che hanno potere decisionale. Il nostro prossimo obiettivo è discutere con chi ha potere decisionale, quindi con quei soggetti che sono chiamati a prendere le decisioni, se è possibile revocare innanzitutto questo tipo di decisione, perché per noi oggi non vogliamo parlare di gestione degli esuberi, noi vorremmo cercare di capire se è possibile ritrattare questa decisione o comunque renderla meno traumatica possibile. Secondo l'assessore, l'azienda avrebbe potuto adottare una modalità diversa nei confronti degli oltre 226 dipendenti. Venire a sapere dai giornali che sono state licenziate più di 200 persone lo trovo eticamente poco corretto, anche perché proprio stamattina ho appreso che alcuni lavoratori erano in viaggio di nozze e hanno saputo dai giornali appunto che sarebbero stati destinati al licenziamento. Ma non solo, penso anche al ristoratore famosissimo che ha investito molto in questa struttura, che aveva appena rifatto il menù per la nuova stagione e che anche lui si è trovato a vivere questa sorta di fulmine a ciel sereno. Magari se ci avessero coinvolti prima in questo tipo di problematica forse avremmo potuto fare meglio, ecco. Il sovrintendente uscente della Fenice, Fortunato Ortombina, non è disponibile a una proroga del suo mandato in scadenza l'11 dicembre. Definendo certe prese di posizione da bambini, Ortombina ha dichiarato alla stampa che ognuno deve assumersi le proprie responsabilità per lo sciopero che dopo 32 anni fermerà la prima della stagione lirica. Uno sciopero concluso che ha un'enorme sproporzione tra le vere motivazioni e l'entità del danno provocato. A Cafarsetti ora, dove è già tempo di bilanci. Noi utilizziamo una parte, una parte di tasse che pagano i turisti come l'imposta di soggiorno, il contributo e accesso per diminuire la taglia ai nostri cittadini. Questa è una cosa che facciamo da alcuni anni e anche quest'anno lo facciamo con questo bilancio. Nessun taglio ai servizi comunali e nessun aumento di tributi se non per i consueti adeguamenti Istat. Presentando il bilancio di previsione 2025-2027, l'assessore Michele Zuin lo ripete più di una volta, rivendicando ciò che definisce il modello Venezia, un modello economico-finanziario nella gestione del bilancio. Un modello di bilancio che non solo ci ha portato fuori dalla crisi del 2015, ma che è in grado di affrontare compiutamente quelli che possono essere le avversità che capitano, come la pandemia, come l'aumento energetico, come eventuali mancanze di altre
risorse. Sul fronte sociale, ad esempio, la spesa complessiva a bilancio aumenta dai 59 milioni del 24 ai 64,6 del 2025, o sul fronte della residenza pubblica 5 milioni all'anno per il recupero degli alloggi sfitti. E ancora le manutenzioni in città passano da 23 a 25 milioni di finanziamento, questo in un periodo in cui il governo ha ridotto i fondi per gli enti locali. Non che questi soldi a noi non ci mancano, ci mancheranno, ma in realtà riusciamo ad affrontare questa situazione senza poi ribaltare sul cittadino con taglio di servizi o aumento delle imposte. C'è però un ostacolo che neppure il modello Venezia potrebbe neutralizzare del tutto: il mancato rifinanziamento della legge speciale per Venezia. Il nostro continuo appello nei confronti dello Stato, nei confronti del Parlamento, è quello della necessità di rifinanziarla, e questo è quello che speriamo che in questo mese avvenga qualcosa di positivo in questo senso con la legge di stabilità che sta per essere approvata dal Parlamento. Inchiesta Palude, facciamo il punto. Poche settimane e la Procura di Venezia deciderà se mandare a processo gli indagati della cosiddetta inchiesta Palude. Intanto sono state rese note le motivazioni per cui il Tribunale del riesame ha rigettato il dissequestro del materiale trovato dalla Guardia di Finanza durante le perquisizioni al capo e al vice capo di gabinetto Morris Ceron e Derek Donadini, entrambi indagati col sindaco. La vicenda riguarda la presunta trattativa di vendita dell'area dei Pili, di proprietà di Luigi Brugnaro, al magnate di Singapore Kin Kiat Kwong. Secondo il Tribunale del riesame, gli elementi raccolti dalla Procura portano ragionevolmente a ritenere che vi fosse un accordo illecito tra le parti, avente ad oggetto l'adozione di provvedimenti urbanistici ed edilizi indispensabili per l'attuazione del progetto, così come predisposto e integrato dalle parti, allo scopo di garantirsi ciascuna la massimizzazione dei profitti, sebbene contrastanti con la vigente regolamentazione e con l'interesse generale. Per i giudici è anche intrinsecamente attendibile la ricostruzione fornita da Claudio Vanin, l'imprenditore che diede via all'inchiesta con le sue dichiarazioni, in un quadro in cui costituirebbe un ulteriore riscontro all'esistenza della trattativa anche l'esposto presentato dallo stesso Ching nel 2022. Verrebbe confermata l'intenzione comunale sul cambio di destinazione da verde a commerciale e residenziale dell'area dei Pili, con l'impegno da parte di Ching di edificarvi un palasport per la Reyer di Brugnaro, scontandone il prezzo dal costo dei terreni. Agli atti ci sono anche 2 bozze contrattuali di vendita con una clausola risolutiva nel caso in cui il comune non avesse approvato la variante necessaria. Uno degli indagati nell'inchiesta Palude è Giovanni Seno, che dopo 14 anni alla guida di AVM ACTV lascia l'incarico di direttore generale dal 1 gennaio 2025. Stringato il comunicato che ne dà notizia e in cui si spiega che tale decisione in accordo tra le parti trae origine da un'attenta valutazione alla luce dei reciproci futuri interessi, tra cui quello di consentire la corretta tempistica di pubblicazione del bando per la ricerca del nuovo direttore generale. Voltiamo pagina. A Venezia scatta il piano freddo. 110 giorni di attività e accoglienza, 35 posti letto, 18 operatori dedicati e un'unità di strada notturna. Al via il piano freddo del Comune di Venezia, che garantisce assistenza alle persone senza fissa dimora nei mesi più freddi dell'anno. Sono circa un centinaio le persone che intercetteremo durante questa emergenza freddo, che sono le persone che vivono in strada, nei portici, negli angoli, nelle panchine, nei giardini, e che ovviamente col freddo sono particolarmente a rischio. Con una novità quest'anno: più giorni, quindi finirà il 21 marzo, partirà il 1 dicembre, anche se da qui al 1 dicembre abbiamo potenziato i servizi di unità di strada, perché inizia a essere freddo, e poi la figura di un tutor che accompagnerà durante queste accoglienze le persone all'accesso ai servizi sanitari o per fare i documenti o per andare all'INPS o per altre situazioni di bisogno, perché lo scopo non è solo offrire un letto e un posto caldo, ma è offrire anche un percorso di inclusione e di accoglienza. Grazie a questo progetto c'è chi ha potuto cambiare vita.
Interessante anche vedere come tra questi 20 operatori che durante questi 110 giorni lavoreranno in strada e in struttura, 5 sono persone senza dimora che vengono da un dormitorio e che sono state contrattualizzate, quindi iniziano a fare un percorso lavorativo e daranno un servizio a tutte le persone che sono sulla strada. Perché questo? Non solo per dare un aiuto a loro, ma perché sono persone che conoscono meglio di tutti gli altri i bisogni e anche il modo di comunicare con questo tipo di utenza. Agli oltre 3 milioni per il piano freddo ne sono stati investiti altri 165.000. A disposizione anche quest'anno il numero verde. Viene utilizzato sia dai cittadini per chiedere informazioni, per dare eventualmente, per fare segnalazioni rispetto a una situazione di necessità di una persona in strada, e anche da parte comunque delle persone senza dimora che si trovano in strada. Il numero verde è 800 589 266. Le modalità di accoglienza avverranno tramite prenotazione 2 volte la settimana presso lo stesso dormitorio, nelle giornate di lunedì dalle 13 alle 15 e giovedì mattina dalle 8:30 alle 10:30. Sarà uno dei temi affrontati questa sera a Ring. Anche a Venezia è polemica sulle key box, le cassettine di sicurezza con combinazione in cui vengono inserite le chiavi degli appartamenti da affittare ai turisti per evitare la consegna di persona. Abbiamo chiesto ai veneziani un'opinione. Peggio che possa esserci. Perché? Perché Venezia deve tornare a essere dei veneziani e non di chi paga, come se si entrasse in una specie di Disneyland per adulti. Lei è per eliminarle? Certamente, anche perché c'è tutto un traffico sotto di denaro che non so come possa fluire. Io da studentessa universitaria diciamo che l'usufrutto delle case solamente per questioni turistiche è lasciate a noi studenti una porzione immedesimale proprio di quelle che sono effettivamente le locazioni disponibili per appunto questo guadagno immenso turistico. Diciamo che non siamo molto d'accordo. Dove che abito la Giudecca ci sono 94 appartamenti vuoti che il comune non li dà. Non li dà in affitto, c'è tanta gente che ha bisogno di queste cose. Però affitti turistici ce ne sono tanti. Tantissimi, quelli sì, quelli ce ne sono tantissimi, sì, quelli sì. E sono troppi? Per me sì, dico proprio sì. Relativamente invece alle locazioni turistiche, dove stanno aumentando, diciamo così, in maniera prevalente e preponderante, ecco, forse questo è il tema, diciamo, che è legato poi insomma al reperimento delle chiavi e all'apertura, insomma, questo sì. Basta girare un po' Venezia, in giro di pochissimi anni, basta contare le targhette dove è scritto locazione turistica, tante sono individuabili, altre invece sono sommerse perché o sono in nero oppure sono, diciamo così, non conosciute. E anche a Marghera ce ne sono parecchie, ma non è che siano brutte da vedere, sinceramente. Troppi e niente case per noi. In chiusura vi do un flash perché il sito romano di Altino è diventato un parco archeologico grazie a uno specifico finanziamento del Ministero della Cultura che ha permesso di avviare una nuova campagna di scavi. Il decreto di istituzione è stato varato dal Ministero e rappresenta il compimento di un percorso iniziato 3 anni fa. Un appuntamento importantissimo per tutti. Giovedì Antenna 3 seguirà in diretta dalle 9:45 le celebrazioni per la festa della Madonna della Salute a Venezia. Alle 10 ci collegheremo con la Basilica per la messa solenne presieduta dal Patriarca Moraglia che trasmetteremo integralmente. Appuntamento quindi giovedì a partire dalle 9:45 su Antenna 3. Ed è tutto per questa edizione. Grazie per l'attenzione, buona serata.